Pescara esce con 0 punti dal Bentegodi. Al Bentegodi finisce 3-1 per il Chievo, pronti via. E una giocata di Margiotta molto bella sul lato corto dell'area di rigore permette a Palmiero, che arriva in corsa, di calciare il destro basso. Il grande ex firma l'1-0. Un minuto più tardi il Pescara può subito pareggiare, ma è sfortunato perché Odgaard si sposta il pallone sul sinistro, calcia una gran botta, la palla si stampa sul palo con il portiere di casa che lì proprio non poteva arrivare. Partita che il Pescara prova a fare bene con Maestro, che finalmente torna ad essere ispirato. Non so quanto possa dipendere dal fatto che ha le spalle protette da tre centrocampisti. Lui riesce spesso a saltare l'uomo e trova il gol del pari saltando proprio Palmiero e tirando il suo classico destro a giro che termina alle spalle del numero uno di casa. Il Pescara dà anche la sensazione di poter controllare la partita, ma pronti via nel secondo tempo. Sorensen sbaglia un rinvio, il pallone termina sui piedi sul destro di Mogos, che calcia una gran parabola che termina alla destra dell'incolpevole Fiorillo. Il Pescara è un po' scosso, ma subito la doppia opportunità per pareggiare il match. Un lampo di genio di José Machin illumina per Busellato, che da ottima posizione, occhi negli occhi con il portiere, trova solo l'esterno della rete. Libreda però richiama Machin per inserire un altro attaccante, Setter. Secondo me Machin poteva stare tranquillamente in campo perché si era acceso dopo un primo tempo un po' lezioso proprio nel secondo tempo. Busellato, su invito di Setter, alla palla del 2-2, ma il suo destro questa volta, che era indirizzato bene all'angolino basso, è stato con il piede salvato dal numero uno di casa. Pressione del Pescara, ma ennesimo errore, questa volta Rigoni scivola e il De Luca può andare tutto solo con Fiorillo e lo fulmina con un destro che termina sotto la traversa. Odgaard sfiora il 3-2 nel finale, ma il risultato è impietoso. Chievo batte Pescara 3-1 e la classifica comincia a farsi davvero preoccupante.